Pa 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 Cammino dentro la curva dell'Italia Manca pochissimo la fine e stiamo ancora a pareggio Siamo due a due Pa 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 Attenzione si avvicina dritto per Chi sa? Chi sa? All'ultimo minuto Siamo i campioni d'Europa Campioni d'Europa Campioni d'Europa L'Italia è il campione d'Europa Invasione del campo Invasione del campo Campioni d'Europa Invasione del campo Schifo fate Fate schifo Fate schifo inglesi di cacca Fate schifo inglesi di cacca Italia Italia bellissimo abbiamo vinto guardate che bello lo stato dall'alto adesso si va a festeggiare tutti quanti prendo la mia bandiera dell'italia eccola qui e guardate che figo tutto lo stadio questo resterà per un paio di tempo andiamo a festeggiare vai i campioni della rama siamo noi i campioni della rama siamo noi i campioni della rama siamo noi a Buon appetito! Buon appetito! Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Europa siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Europa siamo noi. Siamo noi, i campioni dell'Europa siamo noi, i campioni dell'Europa siamo noi. ciao